Suona solo per me, oh violino cigano La conosci sta canzone? No, non mi ha sentito. Te piace? E gli arti. La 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 la, sta canzone. E sapessi chi la cantava. E chi la cantava? Mi padre. E tu come lo sai? E chi ci vuole capire? Allora è vero che vai già a donne. Sì, ma sono loro che vengono presso a me, ma a me che mi frega. A proposito di tuo padre, indivina che me so sognata stanotte. Me so sognata che eravamo in Grecia, in mezzo a tutte quelle montagne là. Prima c'era un sacco de fanga. Poi vado su un montarozzo e lì era pieno de rosmarini. E' una voce che mi chiamava. A mamma ro, a mamma ro, vi è qua. Era la voce de tuo padre che mi chiamava. Pensa un po'. Sì, io cammino, cammino appresso a sta voce, a sta voce de tuo padre, e a un certo momento dall'altra parte del montarozzo indovina chi ti incontro. Chi? A te. Incontro a te Marina Guardia. E che ti ho fatto? Me volevi carcerà. E te allora? Io me la so telata. Mi sono messa al cuore come una matta. E tu guarda sto malandrino, me voleva carcerà. Tu madre volevi carcerà. Ma il mio amore è lontano. Sei diventato proprio bravo. Mo ti insegno una finezza. T'attento, mo fammi il casquet. Ecco così. Oh, oddio! Ammazza che casquet che ho fatto. Ai, io amo!